Buongiorno a tutti voi che ci seguite sulla Gazzetta Sarda e su Catalan TV per una nuova intervista, un nuovo momento anche culturale, decisamente, perché parleremo appunto di quegli aspetti che nella città di Sassari ci sono e si stanno sviluppando nel tempo grazie a questa amministrazione, questa nuova amministrazione di cui oggi il nostro ospite, e per cui ringraziamo il sindaco di Sassari Giuseppe Mascia e anche il sindaco metropolitano della città di Sassari, recentemente nominato, e per cui adesso entreremo a parlare qui a Palazzo Ducale di quelli che sono gli aspetti non solo culturali ma di tanto altro. Buongiorno. Buongiorno a voi e grazie. Grazie a lei per questo momento, insomma, per essere ancora ospite per la seconda volta. Ci siamo visti già un anno fa e vogliamo appunto vedere, capire meglio che cosa è stato fatto durante questo periodo di questa amministrazione, sotto la sua amministrazione, e arrivare poi a quella che è la nascita effettiva della città metropolitana e quindi capire che cosa noi vedremo anche in futuro. Insomma, tradurre in poche parole, in pochi minuti tutto ciò che è stato fatto insomma, non credo che sia... Me ne rendo conto. Non credo che sia certo. realizzabile, però si può dire questo. Noi siamo, così come si dice, in sella da 1 anno e 3 mesi, come giunta. Io sono sindaco da 1 anno e 4 mesi. E, insomma, è un compito molto gravoso, molto difficile. È per quello che io più volte chiedo anche in consiglio di considerare il rispetto che si ha tra sindaci, perché chi ha svolto questo ruolo sa di cosa si sta parlando, della fatica, dell'impegno, dello sforzo personale, del mettere da parte qualsiasi cosa che ti riguardi. Di fatto fa molto notizia il fatto che io ogni tanto suoni la chitarra e non capisco perché faccia molta notizia, perché è un fatto assolutamente naturale per chi lo fa come me. E personalmente per noi è un'ottima cosa, Ma certo. occupandoci anche di cultura, noi siamo Certo. molto Ma contenti. come gli altri sindaci avevano le loro faccende personali, le loro passioni, insomma, non si capisce perché una passione del genere deve diventare notizia, ma insomma evidentemente questo lega con il rapporto con la città. Io credo che siamo partiti col piede giusto, innanzitutto con il rapporto con la città e con diversi aspetti che la politica deve sempre considerare. Dico la politica perché questa amministrazione fa parte di un comune che lavora da anni, che fa le cose, e quindi sta a noi anche stabilire un rapporto diverso, fatto di una comunanza diversa, fatto di ascolto, fatto di quel bisogno che comunque la cittadinanza da tempo, insomma, chiede, e quindi bisogna impegnare molto tempo in questo, ma lo facciamo molto volentieri, perché non bisogna essere presuntuosi, non vedrei motivo di essere presuntuosi. Siamo persone di questa città che hanno un ruolo molto importante, ma bisogna sempre ricordarselo, perché come dire, si lavora in mezzo alla gente, si lavora per la gente, e quindi questo senso di comunanza che un po' quest'anno sta ritornando come giudizio comune, come viene detto, è come la restituzione di un impegno che noi crediamo di assumere in questo modo. Detto questo, ci sono una serie enorme di questioni che devono, come dire, vedere una risoluzione. Io ricevo tantissime lamentele, tantissime segnalazioni su tante questioni. Non ho problemi a dirvi e a dire a chi ci ascolta che per lo più la cittadinanza, i cittadini, le cittadine, cioè, hanno anche ragione di lamentarsi di tante cose, anche quando mi dicono vai avanti. Io in realtà mi soffermo, perché se una lamentela arriva a torto o a ragione vuol dire che c'è qualcosa che non funziona. Magari non funziona il fatto che dobbiamo comunicare bene alcune cose, il fatto che bisogna informare bene la cittadinanza su cosa si può o non si può fare, il fatto che bisogna informare, e in questo senso il lavoro collettivo che si fa tra istituzioni, professionisti, associazioni è decisivo, perché una città informata è una città che sa prendere il proprio destino e portarlo avanti. E dicevo,
tante segnalazioni, lamentele di questioni hanno una loro ragione nel non vedere, diciamo così, la svolta di una città, di un territorio da tanti anni. Noi credo abbiamo messo le basi e stiamo mettendo le basi per alcune questioni. Innanzitutto, il lavoro che stiamo tentando di fare sul centro della città, il centro storico nello specifico, il lavoro con i gremi, con la comunità che abita qua al centro storico è decisivo, perché io ritengo che il centro storico rimanga la ferita aperta della nostra città. Ci sono i quartieri periferici, naturalmente, che vanno aiutati, sistemati. Io incontro molto spesso i comitati di quartiere che hanno ragione a segnalarmi tante questioni, però il centro della città ormai vive da troppi anni, quindi non è responsabilità del sindaco precedente, di quello precedente ancora, insomma è una curva temporale molto lunga, scelte non solo locali, territoriali e anche nazionali, che hanno fatto sì che questa città si sviluppasse in modo non armonico. Parlo anche del rapporto che c'è per esempio con Zir e Predanieta, no? Con questo grande complesso che sta tra la fine del centro storico e l'inizio dei punti, e quindi alla fine è città, che però non è comune di Sassari, come abbiamo più volte detto, e io vengo chiamato in causa per le voragini, che non sono buche, sono voragini a Predanieta, e non sono di competenza del comune di Sassari. Di solito gli utenti lo scoprono quando succedono problemi, vanno da un avvocato, l'avvocato gli spiega che non devono fare causa al comune. Infatti. Però è frequentata da sassaresi, da non sassaresi, è frequentata da migliaia di persone tutti i giorni, lì si è trasferita una parte produttiva importantissima, dobbiamo occuparcene, anche perché la correlazione, diciamo così, buona con quel comparto può agevolare il centro della città. Noi abbiamo messo in campo una serie di azioni in diversi settori. Innanzitutto abbiamo ricevuto delle buone eredità che stiamo portando a compimento. Faccio notare da un po' di tempo a questa parte che riconoscere le eredità è un atto, secondo noi, di giustizia e anche di giustezza etica, ma al contempo deve essere corrisposta dalla altrettanto giusta eticità di riconoscere che compiere un lavoro che si è ereditato è altrettanto difficile. Eseguire i lavori e portare a compimento un lavoro è altrettanto difficile quanto trovare le provviste economiche e fare i progetti. È vero. Okay. Compierle è una cosa molto difficile. Noi stiamo portando avanti il progetto del Pinca, poi ereditato dall'amministrazione Campos, stiamo modificando alcune cose che riteniamo di dover modificare, come la piazza di Porta Sant'Antonio, stiamo proseguendo il lavoro del Turritania, stiamo proseguendo i lavori su San Donato, stiamo intervenendo su Corso Vico con alcune scelte anche col mercatino rionale per tentare di dare una vita diversa, in attesa di poter sviluppare il discorso su l'ex gazzometro, che è una parte decisiva della nostra città, la parte che riguarda l'infermeria San Pietro. Insomma, stiamo procedendo via Artiglieria, stiamo procedendo con i lavori di riqualificazione. Sul mercato stiamo facendo scelte differenti, abbiamo incontrato più volte gli utenti e gli esercenti, cioè i commercianti che lavorano al mercato. Abbiamo inserito la piazza del mercato in un progetto regionale sulle città regie che ci aiuterà a finanziare e a sistemare la piazza. La parte storica, dove c'è la pensilina, sarà, come dire, realizzata diversamente rispetto a ciò che noi abbiamo ereditato. Intendiamo lasciare nella parte sottostante il commercio che c'è, e nella parte superiore integrare con commercio di altro tipo che non va in conflitto, insomma, per integrare e fare in modo che la parte del mercato attuale sviluppi e si sviluppi. Stiamo anche andando in deroga rispetto al regolamento, dando la possibilità per Natale di sviluppare attività. Abbiamo aperto il bando per gli stalli, insomma c'è un lavoro complessivo. E lì al centro storico, nel quadrante che va dall'ex Chiarella fino a Palazzo Tomè su Piazza Tola, abbiamo un investimento cospicuo di diversi milioni di euro sui fondi FESR, con cui intendiamo lavorare in quel quadrante che per noi è un po' la cerniera del centro storico. Abbiamo fatto iniziative culturali di vario tipo,
che hanno un significato: riprendere a frequentare il centro. Molto interessante e molto importante, infatti, questo. C'è una parte cospicua della nostra cittadinanza che non frequenta, poco conosce, insomma noi riteniamo che l'attività culturale, poiché la rigenerazione non accade con uno schiocco di dita, ci vogliono anni, e questo lo si deve comprendere. Cioè, le persone devono capire che se in questa città ci vogliono 20 anni per realizzare un'opera di un certo rilievo, non si può rigenerare il centro storico in poco. Bisogna avere l'umiltà e la serietà di dire che ci vogliono tanti anni, noi possiamo avviare, fare un pezzo delle cose, sappiamo che possiamo determinare tanto, ma sappiamo che riprendere tutto il centro storico sarebbe un'affermazione boriosa e anche priva di fondamento, promettere di risolvere tutto. E ci vuole anche una risposta ovviamente dalla cittadinanza in tutto questo, perché se la cittadinanza tarda a seguire anche, no, quello che voi proponete o a capirlo poco, diciamo che il tempo passa e la città magari non si avvicina come dovrebbe. È vero, è vero. Quindi a lamentarsi un po' meno e a partecipare un po' di più. È Questo vero, mi permetto io di dirlo da cittadino È e vero, anche da è operatore magari di settore. È vero, io però da questo punto di vista, anche se molte lamentele sono ingiustificate, anche se molte lamentele sono pretestuose, anche se molte lamentele sono strumentali, però ho sempre pensato che sia più responsabilità nostra, perché se qualcosa non è compresa, se qualcosa non è capita, noi dobbiamo fare uno sforzo in più. Cioè, mi metto sempre nella posizione, prima di dire, di giudicare che qualcuno stia giudicando in modo sbagliato, mi chiedo sempre dove ho sbagliato io, se il messaggio non arriva. Prendiamo per esempio la questione dei rifiuti, della raccolta differenziata. Noi abbiamo un problema enorme in città di educazione complessiva. Il porta a porta che noi svilupperemo, so che non piace a molte latitudini della città. Guardiamo ai punti, cosa è accaduto tanti anni fa. Ora, i punti da questo punto di vista è virtuosa, non vogliono lasciare il porta a porta perché ognuno fa la propria differenziata, e giustamente leggo anche i commenti dove i cittadini di Li Punti dicono: noi facciamo questo e miglioriamo il servizio complessivo. È uno sforzo. Piano piano dobbiamo capire che la questione dei rifiuti è decisiva. Noi abbiamo un sistema dove si scava, si mette quello che viene conferito in queste grandi buche, viene smaltito, viene fatto ciò che tecnicamente è possibile fare. Ecco, noi non possiamo continuare a scavare. Se continuiamo a scavare finiamo in Corsica. Io di solito faccio questa battuta ai nostri tecnici. Tutto quello che finisce lì è tutto quello che noi non differenziamo bene. Allora, se noi differenziamo bene, impariamo a fare questo, allora miglioreremo come pulizia nelle città, in strada, miglioreremo come tarici o come oneri che dobbiamo pagare. È uno sforzo. Noi abbiamo questa caratteristica. Dobbiamo capire che sforzarsi 5 minuti in più significa migliorare la propria condizione, del proprio contesto e contesto più generale. Questo vale per qualsiasi cosa. Ognuno di noi, se vuole migliorare, deve impegnarsi un po'. E io capisco che questo, in una condizione generale, magari di crisi, non è semplice, perché quando un territorio è in crisi, con più difficoltà affronta e ha pazienza, e questo lo capisco. E anche questo è compito nostro, cercare di educare, indicare, spiegare, perché le persone, una volta che gliela si spiega bene, tecnicamente bene, in questo i tecnici del nostro settore sono bravissimi, abbiamo grandi competenze, ci aiutano. Quando le cose si spiegano, piano piano arriva il messaggio. Il cambiamento vero che la gente pretende, avendo molte attese nei confronti della nostra amministrazione, il cambiamento vero non accade dall'oggi al domani. Dall'oggi al domani accadono altre cose. Il cambiamento vero è qualcosa di lento, è qualcosa che per perdurare nel tempo, il cambiamento vero ha bisogno di sedimentare, di azioni, di ripetizioni. C'è una grande fatica. Del resto c'è anche un'altra difficoltà. La nostra città, dal punto di vista proprio urbanistico, i nostri palazzi non sono stati costruiti con le isole per avere gli spazi dove avere i propri cassonetti. Io ho avuto la fortuna di studiare in Germania. In Germania i palazzi, ma non ora, da 30-40 anni, si costruiscono con le aree dedicate in modo tale da avere lì. Questo
il luogo dove poter conferire per la palazzina X. Qua non è così e questa è una difficoltà, e quindi io capisco anche i comparti della città, di diversi quartieri dove c'è un po' di malumore, ci vuole un po' di sforzo, un po' di fatica, e bisogna avere tutti un po' di pazienza in più se si vuole migliorare, se si vuole far di Sassari la città che deve riscrivere il proprio destino, perché il passato non torna. Quello che è stato a Sassari, e un po' chi fa politica come noi, insomma, ha sempre un po' in bocca questa espressione, la grande Sassari, questa è un po' retorica. Il passato non torna, dobbiamo costruirlo di nuovo, dobbiamo costruirne uno nuovo di futuro e di destino, e si costruisce pezzo per pezzo, collaborando, sentendo le parti sociali, sentendo la cittadinanza, le associazioni di categoria. E mantenendo comunque la guida per l'amministrazione, quindi l'amministrazione guida che ti permette di andare avanti e di inserirsi in quello che è appunto il tragitto. Io ritengo che il nostro compito non sia comandare, il nostro compito è accompagnare, come guida, è accompagnare, non si comanda, non si comanda. Quando si comanda, di solito la città dà un certo tipo di risposta. Sì, il dialogo viene molto meno e si tenta di fare qualcos'altro che non è sicuramente il bene della città. No. In termini di questa guida andiamo verso il periodo natalizio, lei l'ha citato un po' prima, no? Quindi parliamo anche dei grandi eventi e del grande evento di Capodanno, che è, insomma, ormai una costante è diventata, e credo, questa è la mia opinione, spero di non sbagliare, che si stia tentando di alzare l'asticella, ed è una buona cosa, è una risposta importante, interessante, non solo per il comparto musicale, comunque degli eventi, no? Ma proprio anche di attirare una certa fetta di persone, di cittadini, e non per capire quel momento che non è solo il momento balneare di tutto l'anno, dove lì hai le grandi feste, le nostre grandi feste cittadine. Sì, noi l'abbiamo inserito nel nostro programma, il terzo grande evento, considerando ovviamente la cavalcata e la farada, 2 eventi. Perfetto. Naturalmente non sono, dal punto di vista storico e dal punto di vista dei significati, avvicinabili, ma la stessa cavalcata non è avvicinabile alla nostra farada, perché la farada è la nostra festa, la cavalcata è un'altra cosa, è una grande, come dire, festa territoriale di altra natura. La farada è il nostro, come dire, è il nostro sangue, quindi non sono avvicinabili dal punto di vista dei loro significati. Però noi abbiamo indicato un terzo grande evento che Sassari deve avere, perché non perché siamo la città capoluogo, ma perché siamo la città da cui parte la correlazione con tutto il territorio, tenendo presente che il Capodanno in piazza con i grandi concerti è un qualcosa che ha inventato Alghero, non l'ha inventata Sassari. Okay? Alghero ha una sua specifica caratteristica, e il sindaco di Alghero sta ben facendo in questo anno e mezzo di mandato per tracciare la caratteristica che è di quella città e di quella parte di territorio. Sassari deve avere la sua caratteristica, e un terzo grande evento lo deve avere da questo punto di vista. Stiamo cercando di alzare l'asticella, tutti ne parlano. Quindi non ho sbagliato. Stiamo cercando di alzare l'asticella, stiamo cercando di migliorarci di anno in anno, stiamo cercando di fare tutto nel rispetto delle regole. Vede, l'anno scorso ci sono state diverse polemiche, il maxi schermo, la pista, gli ingressi contingentati. Bisogna capire che dopo il decreto Gabrielli organizzare eventi di questa natura è, dal punto di vista delle risorse e della complicazione normativa, una cosa davvero difficile. Ci sono norme per qualsiasi cosa. Lo dico con la chiarezza che merita. Io, fosse stato per il mio intendimento, di maxi schermi l'anno scorso, ne avrei messo 10. Ne avrei messo 7 in via Roma, 2 in piazza Castello. Non è possibile sul piano delle norme, perché non è che questura, prefettura, vigili del fuoco lavorino contro di noi. Loro tutelano, come dire, i cittadini. Ci sono delle norme precise. Gli spazi erano contingentati. I maxi schermo sono una struttura che, come dire, occlude, obbliga, occupa una parte
del marciapiede, quindi non potevano essere tanti, perché l'ipotesi che succeda qualcosa se ci sono tanti maxi schermo, quello è un problema, e allora non si possono mettere tanti maxi schermo. Naturalmente le persone devono capire che non c'è amministrazione che non faccia le cose per la cittadinanza, e non c'è amministrazione che volendo, no, non farebbe diversamente. Sono norme, anche la discussione che c'è in questi giorni, spostare dal centro, non dal centro. Innanzitutto faremo un bellissimo Natale come l'anno scorso, che non saranno gli ultimi 5-6 giorni. E che è stato molto partecipato. Certo, e sarà un intero mese. Molto Sarà un interessante. intero mese, anche di più, perché arriveremo all'Epifania, fatto di tante cose. Il nostro assessorato alla cultura con la nostra assessora stanno lavorando tanto con le attività produttive, insomma, per fare di nuovo un Natale, cioè un periodo di festa che rianimi diversamente il nostro centro, colorandolo e dando iniziative anche diverse quest'anno. Si parla tanto di spostarlo o meno. Personalmente dico con chiarezza questa cosa qua, anche perché leggo commenti in cui si dice: ma Scio, musicista, può fare scelte. Nessun sindaco sceglie in base ai propri gusti. Io faccio il sindaco, quindi non scelgo in base ai miei gusti. Se scegliessi in base ai miei gusti, dovrei trovare un luogo dove chiamare Paul McCartney, e non so in Sardegna dove può suonare Paul McCartney o i Rolling Stones, o andando su cose più attuali, musicisti come Bruno Mars, insomma, ma non è partendo dai propri gusti che si fa. Assolutamente. La scelta di un musicista, di un cantante, di una cantante si fa in base a alcuni parametri, che sono il tipo di cittadinanza, quanto si sposta una città, quanto può lavorare la città in base a questo, sapendo che questo noi lo possiamo fare grazie al cospicuo finanziamento di Regione Sardegna, e lo dico con chiarezza, perché crede che noi scialacquiamo risorse pubbliche. La risorsa pubblica che mette un'amministrazione, tra l'altro, ritorna come lavoro in città dal punto di vista economico, no? L'altra parte la mette Regione Sardegna, che ha un fondo dedicato a questo, con un bando specifico. Tutto questo sta in un quadro di sostenibilità, altrimenti nessuna amministrazione si avventurerebbe indubbiamente, infatti, in questo. Certo, la nostra Piazza d'Italia è la piazza più bella che noi abbiamo in città, è evidente, ma se io avessi l'opportunità come sindaco di fregiarmi, di portare un musicista del livello, ecco, facciamo il nome di Paul McCartney, ecco, che è tanto caro a mia madre, non potrei farlo suonare in Piazza d'Italia. infatti. Potrei farlo suonare lì per poche persone, non sapendo neanche dove far arrivare le persone, dove collocarle, dove far mettere le macchine. Questo per dire che a seconda della scelta che si fa, bisogna fare scelte diverse per ragioni di sicurezza, non è un fatto estetico. No, certo. L'anno scorso ci sono Tutto stati in rapporto, ovviamente. L'anno scorso ci sono stati dei bei concerti in Sardegna. Io vedevo le immagini, quelle fatte con i droni, e ho visto effettivamente il nostro, dal punto di vista proprio estetico, panoramico, era il più bello. La città tutta illuminata, la gente fino al tribunale, Piazza d'Italia quasi completamente, diciamo così, chiusa, avvolta, esatto, sì. avvolta con le persone, bellissimo. Ci sono cose che non si possono fare. A me piacerebbe fare un concerto di grandissimo rilievo, anche all'emiciclo, con le persone che danno verso Via d'Italia, verso Corso Cossiga. Non si può realizzare lì. Infatti. Troppe barriere architettoniche, Infatti. c'è il parcheggio. Non è possibile. Non è possibile. Quindi poi bisogna anche capire che la città è tutta la città. Questa è una strana affermazione, con cui voglio dire che bisogna considerare tutte le parti della città. Tutte le parti della città hanno diritto e dignità di avere eventi che, a seconda della loro configurazione, consentono alcune cose e altre meno. Quindi noi in questi giorni stiamo definendo, insomma, credo di poter a breve annunciare la nostra scelta con le caratteristiche che gli spettano, e poter poi far lavorare tutti, perché ci sarà l'opportunità per far lavorare tutti e consegnare alla città, ma al territorio, perché il senso di alzare l'asticella è questo, cioè consegnare al territorio, naturalmente in correlazione, in collegamento con quello che fanno le altre amministrazioni, di cui io ho molto rispetto, un evento che possa dialogare nel territorio e, come dire, offrire qualcosa in una giornata che non è un semplice sfarzo, è un ritorno economico che poi si vedrà nei numeri più avanti. Quindi, però bisogna avere la serietà poi di guardarli più avanti i numeri e capire che tutto questo è un circuito economico
che riprende la città e la rilancia per come deve essere la nostra città. E quindi mi pare proprio di capire che dalla sua veste di primo cittadino ha già indirizzato il nostro dialogo sull'altra nuova veste che è quella di sindaco metropolitano, perché effettivamente parlando di territorio mi pare proprio che riusciamo quindi adesso a parlare di questa davvero e ancora più ardua, insomma, no? Ehm, che cosa significa anzitutto essere sindaco metropolitano? Cioè, è un po' particolare, molti magari ancora non hanno, diciamo così, ben chiara questa figura, no? Perché magari si pensa alla vecchia provincia, quindi al presidente della provincia. E parliamo poi ovviamente di 66 comuni, se non erro, Sì. tra cui insomma ce ne sono anche di importanti, non per ovviamente dire che altri siano meno No, importanti, certo, ma certo. parlando di nuovo di Alghero, anche Castelsardo, Ozieri, Porto Torres, il quindi nostro porto. insomma entriamo in questo ambito Allora, per me, appena insediato, no? sì, da Insomma. poco. Allora, cosa significhi per me? Significa una quantità di lavoro che farei fatica a raccontare. Poi è bello poter dire che, insomma, a se stessi, insomma, sì, sono il primo sindaco a essere anche sindaco metropolitano. Una fatica enorme, perché differentemente dalla provincia io non ho una giunta, adesso attribuirò delle deleghe ai consiglieri e alle consigliere che mi aiuteranno, però è una forma istituzionale differente. Il sindaco avvoca a sé tutta una serie di funzioni, quindi mi impegno nel lavorare con la struttura in maniera assidua e insomma l'ex provincia in questi anni ha continuato a lavorare, non è che non hanno lavorato. Nel nostro settore ambiente del Comune di Sassari sanno bene quanto ha lavorato la provincia, perché il settore ambiente della provincia, che ha uno sguardo più ampio, che guarda al tema ambiente e rifiuti in tutta l'ex provincia, insomma, hanno compiti gravosi e a noi ci hanno aiutato su questioni decisive e capitali per il nostro territorio. C'è il tema che la maggior parte dei cittadini del nostro territorio non sanno, ma questa è colpa nostra. Cioè la politica ha giocato troppo con questo sistema istituzionale. Tendenzialmente io credo che la maggior parte della cittadinanza come dire, abbia guardato con avversità a una serie di scelte, insomma una confusione, 4, 8 province, 2 città metropolitane, Certo. cosa fa la provincia, cosa è la città metropolitana. Cioè lì per esigenze e per ragionamenti politici abbiamo piegato le istituzioni, no, a una forma che poi come dire, non è convenuta ad un ragionamento condiviso con i territori, e infatti le singole comunità alla fine cosa hanno fatto? Si sono costituite in unioni di comuni, in comunità montane, cioè hanno trovato forme associative per portare avanti la loro programmazione territoriale, perché il Goceano, il Bono, Certo. bene tutti, hanno diritto ad avere fonti di finanziamento per sistemare le loro questioni. Prima ci pensava la provincia dal punto di vista più generale, lo fa tuttora per le infrastrutture, lo fa tuttora per i beni e il patrimonio, lo fa tuttora per esempio per il dimensionamento scolastico, l'ha sempre fatto, ma non c'era una guida politica, perché il commissariamento, come dire, di tutti questi anni, come dire, ha fatto continuare il lavoro tecnico-amministrativo senza un indirizzo politico preciso, se non quello che diciamo, era dettato dalle norme, dal buonsenso e anche dal dialogo con le amministrazioni. Ora, Sassari di nuovo a capo di un sistema territoriale, di un sistema di area vasta, consente alla città metropolitana, non tanto a noi, certo mi affida il ruolo di essere a capo di un insieme di amministrazioni, ma anche lì non è essere a capo come vertice, come comando, è essere a fianco a un insieme di sindaci, tra l'altro alcuni con tanta esperienza, con molta più esperienza e più bravi di me sicuramente, perché conoscono le amministrazioni molto meglio, con cui si può ragionare, con cui si può avviare un percorso politico per alcuni assi fondamentali. La città metropolitana, differente dalla provincia, che offriva tantissimi servizi, e poi dirò una cosa su cosa secondo me bisogna riaprire in città metropolitana, la città metropolitana si occupa di alcuni assi fondamentali che devono connotare, no, la caratteristica del nostro territorio.
Allora, siccome il sindaco di Porto Torres, Mulas, dice da tempo, questo non è il nostro porto, è il porto di un'intera area, bisogna fare in modo che i finanziamenti aiutino quella parte di territorio a, come dire, a sviluppare un'infrastruttura che è unica in tutto il Mediterraneo, che ha potenzialità per lo svernamento, per le attività retroportuali, per l'accoglimento di armatori di più ampia portata, per fare di quel porto turistico e commerciale qualcosa che ancora non è, che è in nuce, che è nelle possibilità e che regge l'urto di una crisi notevole in questi anni, deve diventare qualcos'altro, così come il nostro aeroporto, che è un aeroporto metropolitano, deve assumere quella caratteristica. Le infrastrutture e i trasporti su cui metteremo mano a breve con tutti i sindaci, e ci devono ascoltare, perché io spero che la mia voce sia una cosa differente avendo altri 65 sindaci con me, non dietro, a fianco, per poter dire che il sistema della viabilità del nostro territorio è un sistema complesso, che ha bisogno di scelte chiare, che ha bisogno di scelte che noi ancora non comprendiamo quello che è stato fatto finora. Ci sono fasi di sperimentazione nel nostro territorio che non comprendiamo, dobbiamo capire perché in altri territori si va dritti, nel nostro, come dire, dobbiamo assumere delle scelte, e io spero che i sindaci mi aiutino in questo. Quindi Città Metropolitana fa questo. Detto questo, secondo me bisogna ampliare la portata delle sue azioni e come dire, riprendere il discorso della cultura, che è un tratto del nostro territorio. Anche perché la dinamica turismo culturale è forse nel nord Sardegna molto importante, certo. Cioè le due porte, come appunto diceva prima, sia il porto di Porto Torres e l'altra porta che è l'aeroporto ovviamente di Fertile Alghero, sono due grandi attrattori, sono due grandi motivi, insomma, anche per i sardi stessi, ma per noi stessi che abitiamo questo grande insieme. Certo, il riconoscimento UNESCO sulle Domus de Llanas, che mi ricordo bene, ho avuto anche il piacere di presentarlo. Beh, è frutto di un lavoro è vero. della professoressa Tanna in questi Sì, anni, sì, insomma, sì. è stato riconosciuto. In realtà ci dice che alcune caratteristiche nostre devono essere, come dire, fatte fiorire. Cioè noi abbiamo Monte d'Accoddi, abbiamo tutto il sistema archeologico che deve essere portato a espressione, cioè abbiamo un sistema di cose che sono il tramandamento della nostra cultura, più tutte le singole declinazioni identitarie e culturali che ogni comunità ha. Lo ripeto, io ho avuto la fortuna di studiare in Germania, dove sanno fare molte cose, non hanno la diversità che abbiamo noi. È vero, è vero. Non abbiamo la diversità che abbiamo noi, e noi abbiamo una diversificazione in termini identitari che è la nostra la più grande ricchezza. Portarli a frutto con Città Metropolitana che valorizzi il sistema delle culture del nostro territorio è una cosa che ci siamo impegnati già in queste ore a ragionare con i dirigenti della Città Metropolitana per portarle a espressione, per aiutare le singole comunità che negli anni cosa hanno fatto? Si sono dovute arrangiare con comitati, con i sistemi delle Prolocco. Invece io credo che Città Metropolitana debba anche in questo riprendere a lavorare nel tessuto e ricostruire un ordito, che è una strana parola, dove vuol dire semplicemente un tessuto fatto di intrecci, no? di linee differenti che alla fine compone il tessuto sociale, culturale della nostra ex provincia. Se il nostro territorio fa questo, noi abbiamo tutte le carte per riprendere a giocare le partite decisive con tutti gli altri territori, come quello di Olbia, che è Olbia Tempio che cammina, va spedito, insomma, fa ciò che deve fare, ecco, dobbiamo farlo anche noi. E allora, così è stato molto gentile per averci guidato in questo percorso sia per la città di Sassari che per la città metropolitana, e quindi possiamo dire, amici della Gazzetta Sarda e di Catalan TV, che l'auspicio di questo sistema, che sembra ancora un po' frammentato all'interno della città metropolitana, mi pare di aver capito questo, certo, insomma, certo. No? Per portarla ad un insieme, e in questo insieme la città di Sassari, il sindaco di Sassari, il sindaco della città metropolitana, ci ha
detto quella che è, insomma, il percorso in divenire, e noi siamo molto fiduciosi su questo. Vediamo anche, io anche da operatore di settore, diciamo, culturale, Certo. ho visto quello che è stato fatto e quindi sono molto molto fiducioso in questo, e come me sicuramente anche i nostri amici che ci seguono da casa. Io la ringrazio, è stato veramente gentile, ci ha ospitato in questo momento molto conviviale, quindi abbiamo voluto darlo ai nostri amici da casa. Buon lavoro, Grazie mille. un augurio per il proseguo, e allora lo diciamo alla nostra maniera sassarese Certo. sempre, a 100 anni noi diremo sempre. A 100 anni. Grazie. Di nuovo.